Nuovo parco giochi nella frazione cardile del comune di Gioicilento, lo spazio dedicato ai più piccoli è stato inaugurato dal sindaco Andrea Salati in via Generale Paladino, poco distante dall'istituto scolastico. Il parco è dotato di manto erboso e giustrine, ma anche di un eccellente impianto di irrigazione e di numerosi affreschi raffiguranti scene animate realizzate da Virginio Delia.